Cominciamo dalle melanzane per preparare la mia versione del baba ganoush. Via l'estremità, tagliamo a metà la melanzana e la incidiamo leggermente. Questo aiuterà la cottura. Qui ho una teglia foderata con carta da forno, filo di olio e appoggiamo le melanzane con la parte tagliata rivolta verso la teglia. E via in forno a 220 gradi per 15-20 minuti. Passiamo all'aglio confit. È una tecnica di cottura che consiste nel cuocere a temperature abbastanza basse per un lungo periodo di tempo un ingrediente, in questo caso l'aglio, immerso in un grasso. Noi usiamo l'olio extravergine. Schiaccio la testa, sbuccio gli spicchi e li metto in un pentolino. Copriamo con olio extravergine. È importante che gli spicchi siano sommersi completamente. Ci spostiamo sul fuoco e facciamo cuocere per 40 minuti a fiamma bassissima. Con questa cottura abbiamo due preparazioni di fatto. Da un lato l'aglio confit che risulterà super dolce, dall'altro invece un olio aromatizzato, non lo useremo tutto in questa ricetta, ma lo potete tenere in frigo e sono sicura che arricchirà tante altre preparazioni. Deve risultare così, morbido e appena imbiondito. Passiamo ai pomodorini caramellati. Per dare colore al piatto sto usando diverse varietà di pomodorini. Li tagliamo a metà, teglia con carta da forno, disponiamo i pomodorini con la parte tagliata rivolta verso l'alto. Condiamo con un pizzico di zucchero, sale, origano e in ultimo un filo d'olio. E andiamo in forno statico a 200 gradi per 40 minuti. Le melanzane sono appena tiepide, posso ricavarne la polpa con un cucchiaio. Se notiamo che le melanzane sono particolarmente acquose, le lasciamo scolare per una mezz'oretta così che possano rilasciare la loro acqua. Trasferisco la polpa in una brocca, aggiungo un paio di spicchi d'aglio confit, qualche cucchiaio di olio aromatizzato e una presa di sale. Cominciamo a frullare. Crema di melanzane in ciotola. E guarniamo con i pomodorini. Qualche ravanello. Scalogno che ho lasciato in acqua aceto per toglierne il sapore forte. Sale in fiocchi, origano, una punta di paprika, qualche fiocchetto di ricotta e in ultimo un giro d'olio aromatizzato. Non è il baba ganoush tradizionale, ma vi assicuro che questa versione all'italiana è irresistibile.